E ciao a tutti ragazzi, in questo nuovissimo video ci ritroviamo di nuovo sotto i Battle Cats. Allora, sono andato molto avanti, ho fatto ancora alcune partite e siamo alla Grecia. E come vi voglio dire anche, ho sbloccato delle capsule dove puoi sbloccare i gatti nuovi e ad ogni aggiornamento quello che vedete si aggiorneranno. Troverai dei nuovi gatti ogni aggiornamento che faranno. Poi ne ho trovati tantissimi, ne ho trovati tanti nuovi e ci sono ultra rari, super rari e rari. Io ovviamente tengo un raro e di ultra rari ne tengo due, sono quelli più fortissimi. Intanto abbiamo trovato un nuovo gatto, questo mai visto, si chiama gatto titano. E poi ho potenziato tante cose. Quando un gatto è di livello 10 cambia anche forma. E qua ho potenziato i soldi così quando faccio la partita tengo un botto di soldi. Questi sono i miei ultra rari. E questi sono i gatti rari che tengo. Ne tengo solamente uno. E come voglio dire, sotto ho tanti friscat. Questo è quello che ho sbloccato il menu, dove ti dice che gatti hai sbloccato, tutti quelli che hai sbloccato. Poi ecco, infatti mancano 70 friscat per prendere 11 capsule rare. Questi sono voglio far vedere quelli che ho trovato, dei nuovi nemici. Ho trovato per esempio, che avete visto 2 secondi fa, i gorilla, animali strani praticamente. Ho trovato dello scoiattolo, un orso e tante altre cose. Se vedete che ho tutte queste cose, cioè ho guadagnato anche tante scatolette, sono grazie a queste cose che ho fatto dall'inizio e questi livelli tipo. E diciamo di fare delle partite, dai, andiamo a fare qualche partita per andare un poco avanti. Iniziamo a fare questa bellissima partita. E quel puntino verde che vedete in alto dove ci sono i soldi è l'accelerazione per la partita. Mettiamo alcuni gatti. E ad ogni gatto tiene un'abilità. Queste abilità ti diranno che, come posso dire, che gatti possono tipo sconfiggere. Cioè, può sconfiggere tutti, ma tipo quelli che può sconfiggere più facilmente c'è una categoria che vi dice tipo sopra, come avete visto che questo è rosso, c'è scritto rosso e li uccide più facilmente e vi può anche bloccare tipo il tempo. Ci sono tante cose. Intanto li stiamo distruggendo. Abbiamo vinto anche. Abbiamo sbloccato Gamo Totò. È stato sbloccato che inizia spedizione cerca di ricompense. Nuovi oggetti e genere negozio. Hai ricevuto il gatto Baccelli. Che gatto è Baccelli? Andiamo a vedere. Abbiamo fatto anche una missione. E siamo a 700 friscat. Gatti speciali. Ah, ecco, gatti bacelli. Ok. Non li userò però. Andiamo a vedere i gatti. Ecco. Turno di 5 friscat. Ok. Andiamo a fare un'altra partita.
Inizia la battaglia. E ragazzi, volevo dire che nel prossimo video userò il dio, qualcosa con gli occhi rossi. Nel prossimo video lo userò e lo proveremo insieme. Cosa succederà non lo so, ma sarà qualcosa di bello, spero. Distruggiamoli, vai. E anche questa l'abbiamo vinta. Vittoria. XP, ok. Ok, buono buono. E volevo dire anche una cosa, che appena quando farò tipo lo shorts dove prendo le capsule rare da 750 scatolette, vorrei prendere anche nei prossimi video, chiacchierando altre scatolette dei gatti nuovi, di come vedete qua. Vi direi di fare altre partite. Altre 5 accelerazioni, che è buono. Io andrei a fare altre partite, dai. Yes. Dai, spammiamo un poco di gatti. Ok, sto andando abbastanza bene. Vai, mettiamo quello che possiamo mettere. Vittoria. Vai. Siamo arrivati alla Spagna. Un coccodrillo. Easy da distruggere. Vai, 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 attacchiamo, attacchiamo. No, c'è quel maledetto pesce. Ai, ai, ai. Quando scassa. Vabbè dai, mettiamo, spammiamo, dai, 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 distruggiamolo. Oh, l'abbiamo ucciso. Vai, distruggiamo il loro territorio. Dai che li possiamo fare, easy, easy. Heads. Vai, vittoria. Ne farei un'altra alla Francia. C'è la Torre Eiffel come base, bella. Bella, bella. Ok. Dai, li stiamo distruggendo, dai, dai. Ovviamente vinceremo sempre. Saremo sempre, sempre imbattibili. Dai, dai. Yes, vai. Vittoria.
Vediamo se ho sbloccato altri gatti da sbloccare con le scatolette. Beh, vabbè, io basta direi di finire qua. Boh, va bene, finiamo qua e ciao.